La mia vita, testo di Mireille Bergès, Ma vie. Ho avuto 20 anni e presto 30. I 40 hanno seguito e anche 50, con qualche unità per disturbare i conti. Ho letto riviste che parlavano delle mie rughe, di mascellai che tagliavano nelle pance e portavano su i seni in fila, come nelle fabbriche delle automobili. Rimanere giovane a qualunque prezzo. Info, intox, pare anche che le botox, allora lì io dico stop, risalire il tempo. Avere ancora 20 anni, ma non stai bene. Sai cosa? Non ho il tempo. Domani? Fra un mese, fra un anno, andrò a passeggiare non troppo lontano e raccoglierò dei ciottoli arrotondati sulla spiaggia che colorerò con i colori della felicità. Leggerò delle leggende, ascolterò dei racconti e poi li offrirò a chi vorrà sentire. Mi farò degli amici attraverso incontri casuali, sulla tela, per strada oppure al bar. Discuteremo tutta la notte di vita, di amore e di morte anche. Domani, fra un mese, fra un anno, avrò intorno al collo le braccia dei miei nipotini per coccolarmi, per meglio proteggermi. I miei figli saranno lì e ci sorrideremo. Felici di aver saputo attraversare senza affondare le tempeste, i naufragi e poi qualche temporale. Mi succederà ancora di cantare, di danzare, di offrirmi dei dolci, delle caramelle, dei piattini preparati a fuoco lento, senza pensare a chili né alla mia salute. Domani, fra un mese, fra un anno, uscirò di notte con tutti i gufi e vedrò il sole sul mare alzarsi. Camminerò a lungo gustandomi il silenzio. Amerò gli odori del muschio in autunno e del fieno l'estate e del canto delle cicale e del sole che brucia. Ascolterò sempre la disgrazia lamentarsi. Proverò ancora le vampate di collera di fronte alla stupidità e all'odio esibiti. Mai né l'ingiustizia né l'infamia accetterò e alzerò in aria il mio pugno con rabbia. Domani, fra un mese, fra un... se la morte sopraggiunge, perché sopraggiunge sempre la sgualdrina, mi troverai in piedi, occupata e grinzosa.